Buongiorno giovani, oggi facciamo un po' di bricolage, sempre riferito alle chitarre, e parliamo di ritastatura. Ora, per sostituire i tasti a una chitarra, la prima cosa che ci serve è ovviamente un paio di pinze. Ci sono in vendita attrezzi appositi. Sono delle tronchesi frontali come questa, che hanno il dorso, la faccia qui completamente spianata, in modo da poter entrare sotto il tasto. Voi stringete e fa leva e estrae il tasto senza danneggiare, si spera, la tastiera. Il fatto è che costicchiano questi attrezzi, si trovano su grandi store online, anche Amazon, eBay, AliExpress, eccetera. Si parte da un 23 euro, ma per quella i commenti sono molto discordi per quanto riguarda qualità e efficacia dell'attrezzo. Ce n'è un'altra da 36, se no si va su siti specializzati come Stuart McDonald, per esempio, che è una garanzia. Però parliamo da $70 in su, più essendo americano dovete pagare spedizioni, diritti doganali, chi più ne ha più ne metta. Allora, le tronchesi normali che trovate in commercio a prezzi ragionevoli hanno il tagliente anche davanti, e di solito questa parte qui è un po' stondata per facilitare il loro compito principale, che è quello di tagliare fil di ferro, chiodi, cose di questo genere. Quello che ho pensato io, che voglio condividere con voi, è questo. Proviamo a comprare una tronchesina economica e cercare di spianarla. Questa qui l'ho presa, mi pare, su Amazon, è della Draper, costa 6,99 euro, mi pare, e l'ho modificata. Come? Prima di tutto io sconsiglierei per fare questo lavoro un qualunque attrezzo rotativo, che sia una mola, un disco montato su un flessibile, o anche il Dremel stesso con dei dischi altamente abrasivi, perché o avete una mano della Madonna o vi scappa via e non riuscite a fare un lavoro preciso, dove taglia di più, dove taglia di meno. Secondo me la cosa migliore è a mano con la santa vecchia lima. Breve ragionamento sulle lime al riguardo. Questa è la classica lima cinese che trovate nei brico o anche in qualche ferramenta a tipo 8 euro 5 lime. Allora, soldi praticamente buttati, io per primo, perché a suo tempo la comprai, perché non è che funziona male, non taglia proprio, non taglia per niente. Quindi questa cassata subito. Si trova a volte delle offerte al Lidl, per esempio. Questa non è malvagia, c'è un kit intero, costa 10-12 euro, non ricordo. Io personalmente ho questa qui, che è della Baco, in realtà la lima stessa è marcata Nicholson, e se qualcuno si intende un po' di questo tipo di attrezzi sapete che almeno fino a qualche anno fa Nicholson era la Rolls Royce delle lime. Costicchia, a suo tempo la parecchiai, però sono tanti anni che ce l'ho e funziona ancora benissimo, con quel minimo di manutenzione, tenerla pulita, non farci cose folli tipo usarla a leva e cose simili. Questa, siccome c'è diverse gradazioni di lime, questa per curiosità vostra è una second cut o numero 2, come d'altro canto questa non ha neanche il numeri, non si sa cos'è. In pratica
siccome questo paio di pinze ha le mollettine legate col fil di ferro e messe in morsa così, lima e piano piano portare questa faccia più planare possibile, fino a far sparire o quasi far sparire la parte inclinata del tagliente che sarebbe verso l'esterno. La lima lascia dei segni anche grossolani, quindi dopo ho usato carta vetrata fino a 220, se ricordo bene, con pazienza a mano, e poi ho usato questi oggettini qui. Sono delle spugnette abrasive montate su un alberino che si possono mettere su un Dremel o simil Dremel per lucidare. Ce ne sono diversi colori, diverse grane, si trovano online tranquillamente per un po' di euro. E questo è il risultato finale che spero si veda. E che onestamente funziona, perché questo è il manico della mia vecchia Hondo, come detto, e qui ieri sera ho già estratto un tasto, eccolo qua, con pazienza, e niente, questa è la mia esperienza. Considerazioni finali: se avete una chitarra di valore, vintage, comunque a cui tenete, a mio avviso è meglio comunque che andiate da un buon lutaio, la fate vedere a lui e fate fare questo tipo di lavoro, se necessario, a lui, che ha attrezzatura professionale, professionalità, esperienza e capacità per fare un bel lavoro. Se volete divertirvi, avete una chitarra di un valore relativo e volete fare qualche lavoro anche di questo tipo, sempre in maniera reversibile, che mal che vada dice non ci riuscite ma non ho rovinato niente, allora questa può essere una possibilità per farvi un attrezzino a poco prezzo davvero e una mezz'ora di lavoro. Basta, questo è quanto. Io finisco qui, vi ringrazio per l'attenzione e vi saluto e vi auguro una buona giornata, giovani.